allagata? Quando vediamo il caso. Quando vediamo il caso. Peccati magari dall'altra parte. Identificati. Ladies and gentlemen, we have just landed at Malpensa International Airport, Milan. The local time is 5 o'clock in the evening and the outside temperature is 4 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Please ensure that you have collected all your personal belongings before leaving the aircraft. Please be very careful while opening the overhead glass as loose items may fall out and cause injury. We wish disembarking passengers goodbye and we look forward to welcome you soon on our Mauritius flight. Goodbye and thank you. Mesdames, Messieurs, nous venons d'atterrir à l'aéroport Malpensa, Milan. Il est 17h en heure locale et la température extérieure est de 4 degrés Celsius. Nous vous prions de bien vouloir garder votre ceinture attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse et de rester assis jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil. Veuillez vous assurer que vous n'avez rien oublié à bord avant de débarquer. Afin d'éviter toute blessure, nous recommandons de prendre garde-chute éventuelle de clé et de sur des bagages. Nous espérons que ce voyage vous a été agréable et souhaitons vous accueillir prochainement sur les lignes d'Air Mauritius. Au revoir et merci. Signore e signori, siamo appena atterrati all'aeroporto internazionale Milano-Malpensa. Sono le 5 e la temperatura esterna è 4 gradi centigradi. Gentilmente mantenete le cinture lasciate finché l'aereo ha raggiunto il suo parcheggio ed il segnale delle cinture di sicurezza Fasten Seatbelts viene spento. Assicuratevi di avere preso tutto il vostro bagaglio personale all'uscita. Fate attenzione quando aprite i cappellieri poiché bagagli potrebbero cadere e causare danno. Speriamo che abbiate gradito la vostra permanenza a bordo e vi aspettiamo nuovamente a bordo dei nostri aerei. Arrivederci e grazie per aver viaggiato con noi. Buona serata a tutti. Grazie. Abbiamo quel male, abbiamo quel volante.
Turbolente. Da solo. L'aereo sta precipitando. Da solo. Ora c'è l'auto. Oggi comunque ci manca il cavallo. Settembre, si va da Nuova Zelanda. 22 ore. L'unico facevo il giro di mondo e infatti lo fatto questo già si nasconde sotto sedili e si torna nemmeno se regalassero un autografo. non c'è ancora speso. Aspetta che hai speso. Metti la giacca. Ecco, esatto,